Incontro privato tra amici imprenditori a Barletta, alla presenza del console tunisino Brahim Riai. Si è discusso un po' di tutto, soprattutto dell'attività produttiva e degli scambi politici e culturali tra l'Italia e la Tunisia. Je voudrais tout d'abord saluer les gens de Barletta qui me reçoivent aujourd'hui. Signor Console, dite che la Tunisia adesso è aperta a tutti i paesi del mondo e soprattutto con l'Europa e particolarmente con l'Italia. Adesso c'è più che 360 imprenditori che sono a Tunisi, lavorando a Tunisi, soprattutto nel settore del fabbrica del tessuto, del scarpi, del albergatori e altre attività. La Tunisia, con la nuova legge di investimenti, dà molti vantaggi per gli uomini d'affari stranieri e sono qui con questa prima visita per rafforzare, per consolidare i rapporti tra i tunisini e gli italiani. È importante la visita del console di Tunisia qui a Barletta, soprattutto per una città che vuole espandersi sul Mediterraneo e vuole intralciare rapporti internazionali. È importante sì, perché ho riferito prima al console che Barletta è una città che vuole vivere e finalizza il suo intento commerciale verso la Tunisia. Perché gli imprenditori di Barletta vedono nella Tunisia il paese più democratico dell'area africana. Io ho diversi amici che sono già in Tunisia, sono veramente felici del trattamento avuto come industriali. Il console è molto vicino anche ai problemi legati all'agricoltura, molto importanti per la nostra regione. Io ho diversi amici industriali perché per quanto mi riguarda il settore agricolo è quello che tratto, vuoi per industrie agroalimentari, vuoi per olio, vini e tutto, insomma sono veramente contenti di essere ospitati dalla Tunisia perché sono veramente disponibili sì per le leggi e sì per il rispetto che hanno agli industriali. In serata il console di Tunisia ha partecipato alla conferenza dal tema l'attualità internazionale di Canne della Battaglia sullo scenario mediterraneo fra storia e integrazione dei popoli per il partenariato Italia-Tunisia, organizzato dal Comitato Pro Canne della Battaglia. Signor Console, vuole dire che le relazioni tra la Tunisia e l'Italia sono molto profondi da molto tempo, da Hannibal più che 2000 anni già, che Hannibal quando sono venuta qui non vuole fare la guerra con i romani, però vuole fare una collaborazione tra le regioni della tutta Mediterranea. Je n'ai pas encore été dépaysé. Moi, je suis venu, ça fait 3 mois. Vous comprenez français? Oui. Un peu, ouais. Excellent. Par tous les Italiens. Je ne parle pas que de Barletta seulement, mais partout. Oui, les gens sont cet esprit différent. C'est agréable. Le pays est très joli. Les gens sont gentils. Les gens de l'Italie et de la Tunisie. Salut.
l'association de Cannes et la Bataille et pour m'avoir invité. Et c'était d'abord une occasion pour venir voir Barletta, connaître Barletta et où ça s'est passé l'histoire d'Hannibal qui est passé par l'Italie. Et deuxièmement, pour venir voir un peu la colonie tunisienne qui se trouve à Barletta e dans le régions avoisinantes a Barletta. S'il vous plaît. Signor Console, ringraziati molto l'associazione Comitato Pro Cannes per questo invito oggi. Sono molto piacere per visitare Barletta come città, per trovare gli amici della Tunisia nella Barletta, per visitare il luogo dove si fa la battaglia del Cannes per Hannibal e secondo per visitare la nostra colonia tunisina che vive a Barletta e vicino a Barletta. Gli chieda ora, come, sentendoli, come ha trovato l'ospitalità dei barlettani ai suoi connazionali. Moi j'étais heureux d'avoir de nouveaux amis. Dica la verità, Alors je vais dire la vérité et plus la vérité. Hein? La vérité, un peu la vérité. Bon, les amis que j'ai connus aujourd'hui, maintenant j'ai d'autres amis à Barletta que j'ai beaucoup aimé, j'ai sympathisé avec eux et ça a été une très bonne journée aujourd'hui. Pour les contacts qu'on a fait, on a fait un travail de longue haleine qui va durer, un travail de coopération, un travail de partenariat, un travail de visite et retour de visite. J'ai pu voir les assesseurs des municipalités qui s'occupent de l'économie, de l'agriculture, de la culture. Et j'espère que cette coopération et ce partenariat se fassent très vite e dure longtemps. Beh, ci aiuti lei adesso, perché in parte l'abbiamo seguito, poi... Ok. Signor Console, dite che sono molto piacere di trovare gli amici della Tunisia a Barletta, di conoscere altri amici, soprattutto gli assessori alla cultura, gli assessori all'economia nella città di Barletta e soprattutto di trovare delle piste di strada per promuovere le relazioni, i rapporti economici e altri culturali tra l'Italia e la Tunisia. Sì, ma prima chiedevo, i suoi connazionali gli hanno detto come si trovano a Barletta? Le sue connazionali tunisini che si trovano a Barletta e la città vicino a Barletta lavorando bene, si trovano bene con la città di Barletta e le altre città. Quindi li ha trovati ospitali? Sì. Autre chose qui m'a intéressé, c'est l'esprit que j'ai trouvé chez les Barlettani quand on a parlé d'Hannibal. Hannibal qui avait cet esprit de la Méditerranée, qui a créé cet esprit de la Méditerranée, par lequel nos peuples peuvent s'unir, peuvent s'entraider dans la paix et dans la tolérance et dans l'amitié fraternelle et dans un partenariat qui donne aux deux peuples, tunisiens et italiens, une image de marque pour la Méditerranée que nous cherchons à faire et à créer en l'an 2000 et 2001. Autre chose, j'ai trouvé à Barletta un esprit que notre président, le président Ben Ali, nous a inculqué en Tunisie. L'amour des peuples qui nous entourent, la coopération avec ces peuples, sans aucune hégémonie, sans aucune dispute. Nous sommes un peuple sain, un peuple qui veut travailler, qui veut réussir, mais toujours dans cet esprit de la Méditerranée où les gens font un partenariat et non du commerce simple, mais un partenariat, je vous donne, vous me donnez, et on travaille, et nous travaillons ensemble pour le bien de nos deux peuples. L'Italie a cet esprit, puisque nous avons la même histoire. Depuis 20 siècles maintenant, Hannibal a essayé de rassembler ce peuple, et même s'il a fait la guerre ici, à Cannes, la bataille, il l'a fait non pas pour battre ou pour détruire Rome, mais pour arrêter Rome, et arrêter l'hégémonie de Rome, et faire la paix avec Rome.
il aurait pu faire et plutôt avancer s'il a voulu, puisqu'il a gagné la guerre. Il aurait pu aller détruire Rome, mais il ne l'a pas fait parce qu'il cherche toujours à arrêter Rome pour que les peuples vivent en paix, pour que Rome sache que les peuples veulent vivre en paix et que la mer Méditerranée, que la Méditerranée en général est un havre de la paix et de la tolérance où les peuples peuvent vivre sans aucun problème. Beh, mo ci deve aiutare di nuovo. Ci ha fatto un trattato un po', sì, per tratto l'abbiamo sentito. Troviamo nella questa occasione di celebrare la manifestazione della Cannes della battaglia un'idea di un popolo del Mediterraneo unito, un popolo che vuole la pace, un popolo che vuole la collaborazione, un popolo che vuole vivere insieme. Perché Hannibal da 20 secoli fa già affermato qui non per fare la guerra a Roma, no, ma per fare la pace nella tutta il Mediterraneo e particolarmente tra la Tunisia e l'Italia. Sono disponibili per collaborare di più e per trovare di strada di più per due popoli dell'Italia e Tunisia. Il nostro presidente Ben Ali hanno la stessa idea che Hannibal di unire il Mediterraneo e di collaborare insieme. Quando vuole venire, Barletta accoglierà anche il suo presidente. Insomma, dal 2 agosto del 216 a.C. abbiamo fatto pace? Avant Jésus-Christ, après Jésus-Christ, et maintenant nous continuerons en Tunisie à faire la paix avec tout le monde. Nous sommes un peuple neutre qui ne veut pas la guerre, qui veut vivre en paix avec tous les riverains de la Méditerranée. Sono un popolo che vuole la pace, non fa altre cose. Sono un popolo tollerante, che lavora, siamo mediterranei. Merci beaucoup. Je vous en prie. I lavori, introdotti da Nino Vinella, presidente del Comitato Italiano Pro Canne della Battaglia, sono stati preceduti dagli inni nazionali italiani.